Della pace, profanatori della quiete di questa città, sordi a ogni richiamo, non siete più uomini, siete delle bestie, che spegnete il fuoco della vostra ira nel sangue scaturito dalle vostre vene. Pena la tortura, gettate le armi una volta per sempre e ascoltate la sentenza del vostro principe indignato. Tre risse, attizzate certo da te, vecchio Capuleti, o da te, capo della famiglia Montecchi. Tre risse hanno turbato tre volte la quiete delle nostre strade e delle nostre campagne, costringendo tutti ad intervenire per separare questo vostro odio arrugginito. Se mai ancora turberete l'ordine delle nostre strade, le vostre vite pagheranno il fio della pace. Per questa volta tutti gli altri se ne vadano. Voi, Capuleti, aspetterete qui e verrete via con me. E voi, Montecchi, verrete nel pomeriggio per conoscere l'ulteriore nostra volontà in questa faccenda. Lo dico ancora una volta, pena la morte, gli uomini se ne vadano via tutti. Chi ha rimesso in piedi questa vecchia lite? È stato per una razzia tentata dai Capuleti.
I vostri servi e quelli del vostro nemico si battevano serrati quando intervennero le guardie del principe che li divisero. E Romeo dov'era? L'avete visto oggi? Sono felice che non si trovasse in questa rissa. Stamane, mentre mi aggiravo in un bosco, vidi da lontano Romeo vagare pensieroso. Mi diressi verso di lui, ma egli, accortosi di me, sparì nel folto degli alberi. Anche a casa, si chiude in camera sua, sbarrando porte e finestre. Nobile zio, conoscete la causa? Né la conosco, né riesco a saperla da lui. L'avete interrogato? Sì, e anche a mezzo di molti altri amici. Ma lui non vuole rivelare il suo segreto. Buon dì, frate Lorenzo. Buon dì, Romeo. Quale tristezza allunga le ore di Romeo. Tocco il segno se suppongo che sei innamorato. Siete ottimo tiratore. E allora perché tanta tristezza? Perché lei non si lascia raggiungere dal dardo di Cupido. Non accetterà mai la mia corte. Ah, ha forse giurato di vivere sempre casta? Così ha fatto purtroppo Rosalina. Così si chiama. Troppo bella e troppo saggia. Mi priva di ogni speranza. E allora smetti di pensare a lei. Perché non mi insegnate come dovrei smettere di pensare? Cercatene un'altra, bella come lei. No. Nessuna bellezza può essere accostata alla sua. Nessuna. Addio, Fra Lorenzo. Nemmeno voi potete insegnarmi a dimenticarla. E così il principe ha condannato me e il Montecchi ad un'uguale pena di denaro. Non penso che sarà difficile per uomini vecchi come noi serbare la pace d'ora in avanti. Peccato che abbiate vissuto in disaccordo per tanto tempo. A voi. Non avete ancora risposto alla mia richiesta. Caro Conte Paride, mia figlia Giulietta è ancora una bimba. Vorrei aspettare almeno altri 2 anni prima di poterla considerare matura per sposarsi. Anche donne più giovani di lei si sono sposate. Per sfasciarsi presto io non ho che lei. Ad ogni modo, cercate di conquistarne il cuore. Questa sera do una festa a casa mia e voi sarete il benvenuto. Forse fra tante donne che incontrerete ne troverete qualcuna che vi farà cambiare idea. Vieni e gira per la città. Trova le persone cui nome è qui scritto e di loro che la mia casa è per loro aperta stanotte. Vogliamo andare? Trovare le persone il cui nome è qui scritto. Prima bisognerà trovare chi sappia leggere questo foglio. Un competente. Scusate, signore, volete leggere? Credi a me, devi trovare un'altra donna. Ma l'anno nuovo caccia il vecchio. Non si reggono sulle gambe i Capuleti. Ah!
Signor Martino, sua moglie e figlia, il conte Anselmo e le sue belle sorelle. Mercuzio e il fratello Valentino, mio zio Capuleti con moglie e figlia, la mia bella nipote Rosalina. Rosalina. Livio, Tebaldo, la briosa Elena, dove dovrebbero venire? Sicché a casa Capuleti cena la bella Rosalina, che tu ami insieme ad altre donne bellissime di Verona. Perché non ci vai a confrontarla con altre che io ti mostrerò? E dovrai stimare un corvo, il tuo cigno. Una più bella del mio amore? Il sole non ha mai visto cosa più bella da quando ha avuto inizio il mondo. Mettila vicino a un'altra e vedrai allora se ti sembrerà ancora bella. Andrò a quella festa, non per il confronto che tu pretendi, ma per bearmi dello splendore della mia donna. Giulietta, agnelletta mia. Che desiderate? Si tratta di questo. Nutrice, vattene un momento, è un segreto. Va bene. No, aspetta. È meglio che anche tu conosca il nostro segreto. Quanti anni ha mia figlia? No, scommetto 14 dei miei denti, anche se me ne restano solo 4, che non arriva a 14 anni. Se potrò vivere tanto da vederla maritata, non vorrò altro. È proprio di questo maritare che io voglio parlare. Giulietta, vi sentite di prendere marito? È un onore che non sogno. A Verona, ragazze più giovani di voi sono già mamme. Del resto, anch'io all'età vostra lo ero. In breve, il conte Paride vi vuole per fidanzato. Il conte Paride? Un uomo così ben fatto che sembra modellato da uno scultore. La primavera di Verona non conosce ora uguale. È vero, un autentico fiore. Allora, questa sera lo vedrete alla nostra festa. Avrete tutto il tempo per contemplarlo e per ammirarne la bellezza. Poi mi direte se vi sentite di amarlo. Vedrò di sentirmi. Signora, signora, sono giunti gli invitati. La cena è servita, voi richiesta e madamigella reclamata. Vi imploro, correte subito. Ti seguo, ti seguo. Giulietta, sbrigatevi che ci stanno aspettando. Sbrighiamoci, bambina. Vai in cerca di notti felici e di lieti giorni. Una torcia a me, voi ballerete e io farò il portacandele. Quanto sei tetro! Ma noi ti strapperemo a questo umano sterco in cui ti sei conficcato fino alle orecchie. Certo, sarebbe più sensato non andarci. E perché? Se è lecito. Perché ho fatto un sogno stanotte, un sogno terribile. Anch'io. Voi parlate di sogni, intanto la cena sarà finita e noi arriveremo troppo tardi. O troppo presto, perché ho paura che qualche avvenimento ancora sospeso nelle stelle inizierà il terribile suo corso con la festa di stanotte. Su, su, andiamo. Benvenuti. Le dame che non hanno i piedi infestati da calli balleranno con voi. Prego. È passato il giorno che anch'io mi mascheravo e potevo sconosciuto sussurrare qualcosa nell'orecchio di una bella donna.
continuate a suonare. Più torce voi e spegnete il fuoco, che la stanza è troppo calda. Qual è Rosalina? Quella vestita di raso nero? È veramente bella. Sì, è meravigliosa. Non so, signore. Quella insegna le torce a bruciare. Pende dalle orecchie della notte come un ricco gioiello. Finita questa danza, voglio sfiorarle la mano con le mie per farle benedette. Che sciocco sono stato a credere di avere mai amato. Dammi la spada. Perché tanta tempesta? Zio, quello è un Montecchi, nostro nemico. Qui venuto, certo, per farsi beffa di noi. Il giovane Romeo, forse? Sì, lui, quel cialtrone. Lascialo stare, si comporta da gentiluomo. Per tutto l'oro di questa città non vorrei fargli torto in casa mia. Io non lo tollero. Lo tollererai, invece. Sono io qui il padrone, o sai tu? Questa è una vergogna. Sei solo un insolente a contraddirmi. Preferisco andarmene, allora. Ma ricordatevi che questa dannata intrusione si muterà certo per voi in amaro fiele. Se vi profano sfiorandovi con la mia mano indegna, le mie labbra sono pronte a temperare questo rude contatto con un tenero bacio. Fate torto alla vostra mano. Lascia che anche le labbra facciano quello che le mani fanno. Tu prega, io esaudirò. Non muoverti allora, mentre io coglierò l'effetto della mia preghiera. Thank you.
Così il peccato è cancellato dalle mie labbra al contatto delle tue. Le mie labbra hanno il peccato che si han tolto. Peccato di mie labbra, colpa suavemente dichiarata. Dammi il mio peccato ancora. Giulietta! Vostra madre vi cerca, Mademigella. Chi è sua madre? Oh, santo cielo, è la padrona di casa ed è una signora buona, saggia e virtuosa. Io le ho allevata la figlia con cui parlavate. E chi se l'assicura avrà i suoi soldoni. Una Capuleti. La mia vita è il debito verso il mio nemico. Via, andiamocene. La festa è all'apice. Così temo, il di più è mio affanno. Ma no, signori, non andatevene. A momenti abbiamo un piccolo rinfresco. Grazie, no. Proprio no? E allora grazie a voi tutti. Delle torce qui. Nutrice, chi è quello che ora sta uscendo? Oh, Vergine Santissima, credo il giovane Petruccio. No, quello che lo segue, quello che non voleva danzare. Non so. Va a chiedere il suo nome. Se è sposato, la mia tomba diventerà il mio letto nuziale. Il nome è Romeo ed è uno dei Montecchi, figlio unico del vostro grande nemico. Mio unico amore, visto troppo presto e troppo tardi ravvisato. Che dici? Prodigiosa nascita d'amore, Giulietta. Per me che amo un odiato nemico. Ma che stai dicendo? Sono versi appresi da uno col quale danzare. Vieni, cara, gli ospiti ci stanno aspettando. È lei, la mia donna, il mio amore. Oh, Romeo, ti prego, rinnega tuo padre. Oppure giura di essere il mio amore e io non sarò più una Capuleti. Solo il tuo nome, mio nemico. Romeo, lascia il tuo nome. Guarda come appoggia la mano sulla guancia. Potessi essere io quella mano in modo da poter toccare quella guancia. Chiamami solo amore. D'ora in poi non voglio essere più Romeo. Chi sei tu che così nascosto nella notte penetri nel mio segreto? Non so come dirti chi sono, perché il mio nome ormai mi è odioso, perché è un nemico per te. Le orecchie mie ben poco ti hanno udito parlare, eppure riconosco la tua voce. Non sei tu Romeo e un Montecchi? Non sono nessuno dei due, se ciò ti spiace.
come sei giunto qui? Il muro è alto e difficile da scalare. E questo luogo, se i miei ti scoprissero, per te sarebbe morte. Ho volato sul muro con le ali d'amore. E non temo i tuoi parenti. Se ti vedono, ti uccidono. C'è più pericolo nei tuoi occhi che in 20 spade loro. Se tu sarai gentile con me, io divento invulnerabile. Non vorrei per nulla al mondo che ti vedessero. La notte mi cela agli occhi loro, e solo che tu mi ami mi trovino pure. Meglio morire per mano loro che vivere senza il tuo amore. Chi ti ha guidato fin qui? L'amore che mi spingerebbe a raggiungerti fossi tu pure lontana quanto un lido bagnato dal più lontano mare. Se la notte non mascherasse il mio volto, tu lo vedresti arrossire per quello che mi hai sentito dire questa notte. Mi ami tu? So già che dirai sì, e io ti crederò. Se giuri potresti essere falso. Oh, gentile Romeo, se mi ami, dillo, dillo onestamente. Ma se pensi che io mi arrenda troppo presto, ti costringerò a corteggiarmi. Io ti amo, perciò non sono capace di fingere con astuzia. Ma poi tu già conosci il mio amore. Perciò perdonami e non credermi leggera. Io ti giuro sulla luna che d'argento sfiora le cime di questi alberi. Oh no, non giurare sull'incostante luna che muta ogni mese nella sua orbita. Su cosa vuoi che giuri? Non giurare affatto. Oppure se vuoi, giura su te stesso e ti crederò. Se l'amore devoto del mio cuore... Non giurare. Caro, buonanotte. E che questo amore che sboccia possa fiorire splendido al nostro prossimo incontro. Buonanotte, dolce sia il riposo al tuo cuore. Mi lascerai così, inappagato. Quale appagamento vuoi avere stanotte? Lo scambio del fedele voto del tuo amore col mio. Il mio te l'ho dato prima che me lo chiedessi. E tuttavia vorrei fosse ancora da dare. Vorresti ritirarlo? Per potertelo dare ancora. L'amore mio è così profondo che più te ne do e più ne posseggo. Giulietta! Devo andare. Addio, Giulietta! Romeo. Eccomi, nutrice! Aspettami, tornerò subito. Notte benedetta. Ho paura che, essendo notte, questo non sia che un sogno. Due parole, Romeo, e buonanotte davvero. Se il tuo amore è veramente onesto e tu mi vuoi sposare, fammelo sapere domani a mezzo di una persona che io ti manderò. Dille dove e a che ora sarà il rito. E io metterò il mio destino ai tuoi piedi e ti seguirò in capo al mondo. Rita! Ma se il tuo scopo non fosse onesto, cessa la tua corte. Vengo subito! E ti prego, lasciami sola al mio dolore. Manderò una persona. Così l'anima mia sarà salva. Mille volte buonanotte. Romeo, domani a che ora manderò da te? Alle 9. Non mancherò, mi parranno 20 anni. Ho scordato perché ti ho richiamato indietro. Starò qui finché non lo ricordi. Non lo ricorderò mai per averti lì ancora. E io sempre qui starò e dimenticherò ogni altra dimora meno questa. Anch'io così vorrei, ma buonanotte veramente. Ti direi buonanotte fino allo spuntar dell'alba. Che il sonno alberghi nei tuoi occhi e la pace nel tuo seno. O fossio sonno e pace da riposare si dolce. Che prodigiosa efficacia sta in certe erbe che possono essere velenose e curative al tempo stesso. Se odorate, eccitano i sensi. E se ingoiate, li uccidono tutti. Boh. Buondì, padre. Che tu sia benedetto. Il fatto che tu sia così mattiniero mi fa pensare che tu ti sia liberato da ogni cruccio. Oppure il nostro Romeo stanotte non è stato a letto per niente. È vera quest'ultima cosa. E io ebbi riposo molto più soave. Oh, Dio, perdoni il peccato. Fosti con Rosalina? Rosalina? Rosalina?
Chi è? Ho dimenticato questo nome. Ma che bravo! E dove sei stato allora? Ve lo dirò subito. Sono stato alla festa di Capuleti. E lì una mi ha ferito che da me è ferita. Non abbiamo ormai rimedio che nel vostro aiuto e nella medicina vostra santa. Sarà meglio che tu parli chiaro. Ambigua confessione trova ambigua soluzione. Allora vi dirò chiaramente. Il mio amore è la bella figlia del ricco Capuleti. E tutto tra noi è concordato, meno ciò che voi dovete concordare col santo matrimonio. San Francesco benedetto, che volta faccia! Ma come hai potuto dimenticare così presto Rosalina? Ancora i tuoi lamenti mi risuonano all'orecchio. E guarda lì sulla tua guancia, hai ancora il segno di una vecchia lacrima. Come hai potuto cambiare così presto? Se voi mi avete sempre rimproverato di amare Rosalina. Sì, per l'esagerazione, non certo per l'amore. Non mi ordinaste di seppellire quell'amore? Vi ho dato retta. Già, ma per tirarne fuori un altro da quella fossa. Su, non mi rimproverate. Colei che io adesso amo contraccambia il mio amore. L'altra così non faceva. E va bene, banderuola. Vieni con me, ti assisterò per vedere se col vostro amore farò cessare l'odio tra le vostre case. Andiamo. Sì, che ho una gran fretta. Calma, però, calma. Chi va veloce inciampa, su. Tebaldo, parente del vecchio Capuleti, ha spedito una lettera a casa del padre di Romeo. Una sfida. Ci gioco la testa. Povero Romeo. È già morto. Pugnalato nell'occhio di Candida Gazzella, l'orecchio trafitto da un canto d'amore, il cuore spaccato dalla freccia di Cupido. E un uomo siffatto vorrebbe battersi con Tebaldo. Perché? Chi è Tebaldo? È un uomo che si batte come seguisse la lezione di un libro. Tiene il tempo, il ritmo e la distanza. Come nel passato... Il punto reverso, il toccato. Il che cosa? Ah, la peste a quei balordi ridicoli che inventano questi termini affettati. Ecco Romeo. Signor Romeo, bonjour. Buongiorno a tutti e due. Ti saluto alla francese come omaggio alle tue braghe. Ci hai giocato bene ieri notte. Perché? A che gioco vi ho giocato? Ma è possibile che non capisci? Perdono, caro Mercuzio, ma sono stato costretto a usarvi scortesia. E ora scusatemi, ma io salvo in casa. Dovrei dirvi due parole in confidenza. Pietro, via, fila! La mia padroncina mi ha mandato a cercarvi. Quello che mi ha ordinato di dirvi lo terrò per me. Ma prima lasciate che vi dica che se voi doveste illuderla vi comportereste malissimo. Perché è tanto giovane. E se non foste sincero con lei sarebbe davvero una brutta azione. Io ti giuro... Oh, guardoro, io le dirò tal quale. Dio, come sarà felice. Ma che cosa le dirai se non mi ascolti? Le dirò che voi avete giurato, il che è una prova che voi siete un gentiluomo. Dille che trovi il modo per venire a confessarsi questo pomeriggio e che lì, nella cella di frate Lorenzo, sarà assolta e sposata. No, per no, il no, tuo disturbo. No, non voglio nemmeno un saldo. Andiamo, nemmeno non un centesimo. Trice. Avete detto questo pomeriggio, signore? Bene, ci sarà. Ma non ho finito, buona nutrice. Al convento ci sarà un mio servo che ti darà una scala di corda che mi servirà nella notte. Addio. Sii mi fedele. Ti ricompenserò. E ricordami alla tua padrona. Che il cielo vi benedica. Ma il vostro servo è riservato. Il modo migliore per conservare un segreto, quando si è in due a saperlo, è che uno dei due non lo conosca. Il mio servo è schietto come l'acciaio. E la mia padrona è la più dolce. Ah, non per niente, ma in città c'è un nobile, un certo Paride, che vorrebbe farne un solo boccone. Ma lei preferirebbe un rospo, un vero rospo, piuttosto che lui. Ricordami alla tua signora. Mm-hmm. Andiamo, Pietro! Che aspetti? Avanti, svelto! Sì.
Che novità, hai visto? Allontana quell'uomo. Pietro, va alla porta del giardino. Come sono stanca. Lasciami riposare un po'. Come dolgono le mie ossa. Che galoppata mi hai fatto fare. Potessi darti le mie ossa e tu a me le notizie. Su, via, ti prego, parla, nutrice, parla. Presto. Gesù, che fretta hai. Non puoi aspettare un momento. Non vedi che mi manca il fiato? Ma come ti manca il fiato se hai il fiato per dirmi che ti manca? Sono buone le notizie o cattive? Hai fatto una scelta buffa. Non sapete come si sceglie un uomo, voi. Romeo, a parte che il suo viso sia migliore di quello degli altri, e anche tutta la sua figura, gambe, mani, piedi e corpo, al di là di ogni confronto, è un uomo che... Ma come mai? Si è già pranzato qui? Ma no, no, tutto questo già lo sapevo, nutrice. Che dice lui del matrimonio? Oddio mio, come mi duole la testa. Batte, batte come se qualcosa dentro me la facesse rompere in mille pezzi. È la mia povera schiena. Allora? Dannato il tuo cuore che mi ha mandato a galoppare in su e giù. Credi, mi dispiace che tu non stia bene, ma che cosa ti ha detto il mio amore? Parla. L'amore tuo, da onesto gentiluomo, cortese, bello e virtuoso, dice... Dice! Dov'è tua madre? Mia madre? È in casa, dove dovrebbe essere? Ma come rispondete strana? L'amor mio, da onesto gentiluomo, dice... Dov'è mia madre? Madre di Dio santa, così calda sei. D'ora in poi recherai tu stessa i tuoi messaggi. Ma ne fate del chiasso, che cosa dice Romeo? Vuoi andare a confessarti oggi, Giulietta? Sì, certo. Presto, allora. Alla cella di frate Lorenzo ti aspetta un marito. Ora diventi tutta rossa, eh? Io mangerò un boccone, tu corri al convento. Corro verso il mio destino, nutrice. Addio. Arrida il cielo a questo atto santo e che l'avvenire non ci rinfacci col pianto. Venga pure tutto il dolore che vuole. Non potrà mai bilanciare la gioia che proverò fra un istante solo al vederla. Basta che voi chiudiate le nostre mani con parole sante. Poi, la morte, che divora l'amore, faccia pure come vuole. Basterà che ella diventi mia. Quante gioie violente hanno conclusioni violente. Perciò amate moderati. Solo così l'amore dura. Buonasera al mio confessore. Oh. Romeo ti dirà grazie per entrambi. Buonasera. Buonasera. Giulietta, lascia che la tua lingua spieghi con ricca musica l'intima gioia che proviamo per questo nostro incontro. Il mio amore è tale che non posso sommare neanche la metà della mia ricchezza. Senti, Marcuzio, andiamocene. I Capuletti sono in giro e in un incontro tu non eviteresti un alterco. Se c'è in Italia un ragazzo con la testa calda, sei tu che per uno nulla esci dai gangheri. E poi? Se ce ne fossero due come te, non ne resterebbe che uno perché l'uno ucciderebbe l'altro. Hai la testa piena di litigi come un uovo pieno di tuorlo e poi pretendi di dire a me di non attaccare lì. Giuro, la testa è colà un Capuletti. Giuro, il tallone, io me ne infischio. Signori, buonasera. Una parola ad uno di voi. Solo una parola, appaiatela con qualcosa. Facciamo una parola e un colpo. Mi troverete prontissimo, signore, se me ne offrite l'occasione. Non sapreste prendervela da solo, questa occasione, senza offrirla? Tu, Mercuzio, tieni bordone a Romeo. Ah, bordone? Mi hai preso per un menestrello?
In questo caso tieni pronta ad ascoltare ben altre note. Questo è il mio archetto che ti farà danzare. Non parliamo in mezzo alla gente. O ci ritiriamo in un luogo appartato a ragionare a sangue freddo, o andiamo via di qui dove tutti gli occhi sono puntati su di noi. Gli occhi degli uomini sono fatti per guardare, lasciate che guardino. Io di qui non mi muovo. Beh, statevi in pace. Ecco il mio uomo che arriva. Che mi impicchino, se Romeo è vostro servo. Muovete pure sul terreno e vi seguirà comportandosi da uomo. Romeo, il rispetto che provo per te non mi può impedire di usare un termine migliore. Sei un vigliacco. Tebaldo, ho tali ragioni per amarti che scuso l'ira che ti fa pronunciare simile parola. Io non sono un vigliacco. Perciò addio, vedo che non mi conosci. Ciò non scuserà gli insulti che mi hai fatto. Fuori la spada! Ignobile, vile soggezione. Una bella stoccata mette a posto tutto. Non solo non ti ho mai insultato, ma ti voglio bene più di quanto non immagini. Tebaldo, mangia topi. Facciamo un passo a parte. Che vuoi da me? Volete cavare la spada dal fodero prima che la mia non vi assesti le orecchie? Mercuzio, riponi la tua spada! Benvolio, butta a terra le loro spade con la tua! Mercuzio, Tebaldo, il principe ha proibito questi duelli per le vie di Verona! Fermatevi! Fermatevi! Appoggiati a me. Sono ferito. La peste colga le vostre case. Sono spacciato e lui è fuggito senza essere ferito. È grave. Lasciami. È soltanto un graffio. Coraggio, la ferita non può essere grave. Non è fonda come un pozzo, né larga come un portale di chiesa. Ma è sufficiente. Domani domandate di me e mi troverete già nella fossa. Io ormai sono un uomo spacciato. La peste alle vostre case, che sia maledetta. Un vigliacco, un malandrino che si batte calcolando tutto. Perché diavolo ti sei ficcato in mezzo? Mi ha ferito da sotto il tuo braccio. Io pensavo che era meglio separarvi. Aiutami a stare in piedi. Benvolio, io mi sento svenire. La peste alle vostre due case che hanno fatto di me cibo per i vermi. Alle vostre maledette case. Stato ucciso per colpa mia. E macchiato il mio nome per l'insulto di Tebaldo. Oh, dolce Giulietta. La tua bellezza ha rammollito la mia tempra. Guarda! Ecco Tebaldo che torna indietro ancora furioso. Risulta vivo e Mercuzio è morto. Che la furia dagli occhi di fuoco mi guidi ora. Ti rimangerai quel titolo di vigliacco che mi hai dato. L'anima di Mercuzio è sulle nostre teste in attesa della tua per scortarlo. Uno di noi due dovrà andare con lui. Tu, vile imberbe, che qui gli hai tenuto mano, te ne andrai con lui! Ucciso Mercuzio.
qui giace, è Tebaldo. Voi, signore, venite con me. Ve lo ordino in nome del principe. Questa rissa sanguinosa. Augusto Principe, io posso spiegare tutto l'infelice svolgersi di questo fatale alterco. Fu Tebaldo, che poi fu ucciso da Romeo. Questi li invitò a riflettere quanto futile fosse il motivo della lite e ricordò l'alto vostro disgusto. Tutto ciò non riuscì a frenare l'impeto di Tebaldo, che si scagliò con l'acuminato ferro al petto del valoroso Mercuzio. Romeo si precipita tra loro, ma una maligna stoccata di Tebaldo colpì sotto il braccio di Romeo la vita del prode Mercuzio. Fuggì allora Tebaldo, ma per ritornare subito dopo ad affrontare Romeo. E prima che io potessi dividerli, il prode Tebaldo cadeva ucciso. Romeo allora fuggì. Giunsero a questo punto sulla piazza le vostre guardie, ma disgraziatamente l'irreparabile era ormai successo. Principe, questa è la verità. Se non lo fosse, muoia benvoglio. Costui è parente dei Montecchi, non dice la verità. Una ventina di loro si batté in questa fosca rissa e quei 20 uniti uccisero una vita. Imploro giustizia e tu, principe, la devi rendere. Romeo uccise Tebaldo. Romeo non deve vivere. Romeo uccise Tebaldo, ma questi uccise Mercuzio. A chi va ora il debito del prezioso sangue di costui? Non a Romeo, principe. Era amico di Mercuzio e si sostituì alla legge ponendo fine alla vita di Tebaldo. E per tale colpa noi lo esiliamo da qui. E colpirò voi di multa così forte che tutti vi pentirete di avere sparso del sangue mio con le risse crudeli. Sarò sordo a preghiere e scuse. Né lacrime né preci potranno riscattare gli oltraggi. Perciò non ne usate. E Romeo sia bandito per sempre da questa città. Se le mie guardie lo troveranno, quella sarà certo per lui la sua ultima ora. Non c'è mondo fuori dalle mura di Verona, ma purgatorio, torture, inferno. Barbara ingratitudine. La legge nostra vorrebbe la morte per la tua colpa, ma il principe, trascurando la legge, ha tramutato la morte in bando. Questa è rara clemenza e tu non la vedi. Voi non potete parlare di ciò che non sentite. Foste giovane come me, fosse Giulietta il vostro amore da un'ora sposata, ucciso Tebaldo e voi bandito, forse allora vi strappereste i capelli e piomberesti in terra per prendere la misura di una fossa non ancora scavata. Bussano, nasconditi. Non io. Romeo, ti prego, ti arresteranno. Ma chi bussa così insistente? Da dove venite? Che volete? Vengo da parte di Madonna Giulietta, fatemi entrare. Benvenuta allora. Padre Santo, dov'è il signore della mia padrona? Dov'è Romeo? Qui fuori. Per amore di Giulietta, siate uomo. Non abbandonate ad un dolore tanto profondo. Che dice la sposa mia segreta del nostro amore spezzato? Lei non dice nulla, signore, ma piange, piange. Ogni tanto si solleva sul letto per invocare Tebaldo. Poi urla, Romeo.
E si butta giù ancora sul letto. Quasi il nome mio la uccidesse, come la mano maledetta che uccise il suo congiunto. Ti comporti con la furia di una bestia. Va, recati da lei, va a confortarla, ma vedi di non stare fin quando passi la ronda, perché allora non potrai fuggire a Mantova, dove dovrai vivere finché non troveremo il modo di far conoscere il tuo matrimonio, riconciliare i vostri congiunti e implorare il perdono del principe. Tu vai innanzi e dille che Romeo sarà presto da lei. Ecco un anello che la mia signora mi dette per voi. Ma spicciatevi, che non si faccia tardi. Vattene ora e buonanotte. Resta poi a Mantova. Io rintraccerò il tuo servo che ti porterà ogni buona nuova che qui si abbia. Se non fosse una gioia sì sovrumana che mi trascina, sarebbe un gran dolore separarmi da voi. Addio. Le cose si sono svolte in modo tanto infelice che non avemmo il tempo di parlare della vostra proposta a nostra figlia. Ora è molto tardi, vi giuro che non fosse stato per la vostra visita, io sarei andato a letto un'ora fa. Questi momenti luttuosi non lasciano tempo a corteggiare. Buonanotte, Madonna. I miei omaggi a vostra figlia. Conoscerò il suo animo domani di buon'ora. Stanotte è chiusa nel suo dolore. Messer Paride, credo che la mia piccola si lascerà guidare in ogni rispetto da me. Moglie, informatela dell'amore del conte Paride e ditele: badate bene, che mercoledì prossimo... Ma aspettate, che giorno è oggi? Lunedì, monsignore. Lunedì? Ah, mercoledì è troppo presto. Facciamo giovedì. Ditele che giovedì sarà maritata questo nobile signore. Faremo una cosa intima, perché essendo stato Tebaldo ucciso così di recente, si potrebbe credere che non lo tenessimo da conto se facessimo troppa festa. Perciò una dozzina di amici e tutto lì. Va bene giovedì? Monsignore, vorrei che giovedì fosse domani stesso. Bene, ora andate e sia per giovedì. Voi preparate Giulietta per tal giorno. Andiamo. Te ne vuoi andare? Non è ancora vicino il giorno. Fu l'usignolo e non la lodola a ferire il tuo orecchio. Canta ogni notte lì su quel melograno. Credimi, amore, fu l'usignolo. La lodola fu Aralda del mattino, non l'usignolo. Guarda, amore, quali invidiose strisce orlano le nubi che laggiù a oriente si dividono. Le candele della notte sono consunte. E il giorno giocondo si alza sulle montagne, soffuse di nebbia. Bisogna che io vada e viva, o resti e muoia. Quella luce non è il giorno, io lo so certo. È qualche meteora che il sole esalò per farti questa notte da torcia e dar lume alla tua via a Mantova. Rimani ancora. Mi arrestino. Mi mettano a morte. Son pago se così vuoi.
Dirò che quel grigio non è l'occhio del mattino e che l'allodola non canta alta sui nostri capi. Più ho premura di restare che di andare. Vieni, o morte, o benvenuta. Giulietta così vuole. Che c'è ora, anima mia? Lo hai detto tu. Non è giorno. Lo è, lo è. Affrettati, parti, va. È l'allodola che canta così, lanciando sgradevoli acuti. Dicono che l'allodola fa dolci note staccate. Questa invece ci divide. Oh, parti ora, cresce la luce più e più. Più e più luce. Più e più cupi i nostri affanni. Allora che venga il giorno e che la vita finisca. Addio. Dammi un bacio e scenderò. Romeo! Romeo, partito così sei, signore, amore, sposo, amante. Dammi tue nuove ogni ora, ad ogni giorno, perché in un minuto ci sono molti giorni. E stando a questo conto passeranno molti anni prima che io riveda il mio Romeo. Non lascerò buona occasione per recarti il mio saluto. Credi che non ci rivedremo mai più? Non ne dubito. E tutti questi affanni serviranno per dolci conversari nel tempo nostro venturo. Oh, nell'anima, presagi funesti. Ora che sei così in basso come un morto nel fondo della tomba, la mia vista vien meno e tu hai l'aria così pallida. Davvero, amore, all'occhio mio così sei tu. È il dolore che avido sugge il nostro sangue. Addio. Addio. Porgetemi i polsi. Inseguiamolo! Giulietta. Non mi sento troppo bene.
Ancora in pianto per la morte del cugino. Non vorrei farlo tornare in vita con le lacrime. Perciò basta. Adesso voglio darti una lieta notizia. Ma quale notizia lieta in un tempo tanto triste? Ecco, figliola mia. Giovedì prossimo il conte Paride vi farà sposa felice nella chiesa di San Pietro. Perché mi devo sposare senza essere corteggiata? Dite al mio signore padre che io non mi voglio ancora sposare. E quando lo farò, giuro che non sarà con Paride. Eccolo, vostro padre. Diteglielo voi stessa, vedrete come la prenderà. Ancora in lacrime? Ma è un diluvio perpetuo. Dunque, le avete comunicato il nostro ordine? Certo, ma lei non vuole sapere nulla. Vorrei che la stupida fosse sposata alla sua fossa. Adagio. Fatemi comprendere. Come? Non va orgogliosa che le abbiamo procurato un tale sposo? Gattina insolente. Preparate i vostri bei garretti per giovedì prossimo per andare con pari della chiesa di San Pietro o vi ci trascino io sopra un graticcio. Fuori, carogna anemica. Fuori, impudente, faccia di sego. No, siete pazzo. Padre, vi imploro in ginocchio, lasciatemi dire una sola parola. Alla forca, figlia impudente. Miserabile zitella, te lo dico io quello che va detto. Vai in chiesa giovedì o non guardarmi mai più in faccia. Ma... e non replicare. Non rispondermi. Mi prudono le mani. Moglie, ci stimavamo poco fortunati che Dio ci avesse dato solo questa figlia. Ma ora vedo che costei anche di troppo e che è una maledizione avere lei. Fuori, sguardalina! Da biasimare siete, signore, da strapazzarla così! E perché, Madonna Senno, non tenete a freno quella lingua e andate a cianciare con le vostre comari, voi? È forse un peccato di lesa maestà? Dio vi benedica. E che? Non si può più parlare? Basta, idiota pettegola! Andate a sputare sentenze tra le tazze con le vostre comari, non ce n'è bisogno qui. Siete troppo irascibile. Questo mi rende pazzo. Giorno e notte, sempre il mio pensiero era di vederla accasata. E adesso che ho trovato un gentiluomo zeppo di virtù, c'è una miserabile scioccona piagnucolosa, una bambola tutta singhiozzi, che mi risponde al momento che le si offre la fortuna: non mi voglio sposare, non posso amare, sono troppo giovane, vi imploro, perdonatemi. Ma se non vi sposerete io vi perdonerò, ah sì, ma andrete a mangiare l'erba dove vorrete e un tetto non l'avrete con me. Andrete alla forca, creperete di fame, morirete per la strada perché io non vi riconoscerò più. Siatene certa. Pensateci, perché io non sarò spergiuro. Non c'è pietà per il mio pianto. Oh, buona madre mia, non mi scacciate. Ritardate il matrimonio di un mese, di una settimana. Altrimenti preparate il letto nuziale nella stessa tomba dove giace Tebaldo. Non parlare a me, perché io non dirò una parola. Fa come vuoi. Io con te ho finito. Dio, nutrice, come si potrà evitare tutto questo? Non hai una parola di Letizia, ti conforto. Oh, sì, sì, certo. Romeo è bandito. E ci gioco la testa che non avrà mai il coraggio di tornare a reclamarvi. Allora, stando le cose come stanno, credo che sia meglio che vi sposiate col conte. È un gentiluomo davvero delizioso. Romeo, vostro marito, è uno strafinaccio confrontato con lui. Ma parli mossa dal cuore. E anche dall'anima. Amen. Cosa? Tu mi hai confortata a meraviglia. Vai e di a mia madre che vado da frate Lorenzo per confessarmi ed essere assolta. Ah, questa è una soluzione molto sensata. Per giovedì. Il tempo è assai breve. Così vuole Messer Capuleti e non sarò certo io a diminuire la sua fretta. Voi mi dite che ancora non conoscete i sentimenti di Giulietta. Questo è un procedere tortuoso che non mi piace. Lei piange ancora la morte di Tebaldo e perciò non era il caso che io le parlassi d'amore. Ora, reverendo, il padre considera che sia pericoloso che lei dia tanto corso al dolore e perciò saggiamente afflitta il nostro matrimonio.
Adesso voi sapete la ragione di tanta fretta. Che fortunato incontro, madamigella sposa mia. Ciò potrà dirsi quando potrà darsi che io mi sposi. Vale a dire giovedì prossimo. Quel che dovrà essere sarà. Venite a confessarvi qui dal padre. Non negate allora a lui di amarmi. A lui dirò qual è il mio amore. Povera anima, la tua faccia è sfigurata dalle lacrime. Le lacrime hanno avuto poca vittoria. La mia faccia era già brutta prima che la devastassero. Tu la calunni così più che non facciano le lacrime. Non si può dire calunnia ciò che è vero. Vi torna comodo ora o torno da voi stasera? Mi torna comodo ora, figliola. Monsignore, noi dobbiamo intrattenerci soli. Oh, Dio vieti che io disturbi le pratiche devote. Giulietta, giovedì per tempo verrò a svegliarti e a farti alzare. Fino allora, addio. E serba questo bacio casto. Addio speranze, addio rimedio, addio aiuto. Giulietta, so già la tua pena. Ho inteso che giovedì dovrai andare sposa a questo conte. Oh, vi prego, non mi dite che l'avete sentito. Se non mi dite in quale modo posso evitarlo. Dio, unì il mio cuore a quello di Romeo. Tu, le mani. E prima che questa mano, che è di Romeo, sia di un altro, questo pugnale finirà entrambi. Dammi un consiglio, ardo di morire. Se ciò che dici non è un rimedio. Ferma, figliola. Se tu, piuttosto che sposare il conte Parida, hai la forza di ucciderti, allora è probabile che tu possa tentare una cosa terribile come la morte. Per cacciare via questa vergogna. E se ne hai il coraggio, io te ne darò il rimedio. Piuttosto che sposare Paride, ordinami di chiudermi la notte in un ossario pieno di scricchiolanti ossa di morti con muffite tibie e crani gialli sdentati. Cose che a udirle mi danno i brividi. E io le farò senza paura pur di vivere sposa intatta solo del mio dolce amore. Senti di sposare Paride. Mercoledì è domani. Domani notte cerca di dormire sola nella stanza senza che la nutrice resti con te. Quando vai a letto, prendi questa fiala e bevila ad un sorso. Subito per le vene sentirai un gran freddo e il polso si fermerà. Nessun calore, nessun respiro testimonierà che tu sei viva, perché ogni parte del tuo corpo sarà fredda come la morte. E allora domani, quando il tuo sposo verrà per prenderti, ti troverà morta. Allora, vestita nelle tue vesti migliori, in una bara scoperta, come d'uso verrai portata nel sepolcreto dei Capuleti dove giacciono tutti. E lì tu dormirai per 42 ore e poi ti sveglierai come da un dolce sonno. Io intanto
Avviserò Romeo e insieme veglieremo sul tuo risveglio. E la notte stessa andrai a Mantova. Tutto questo si potrà fare se non avrai paura. Oh, non parlarmi di timore. Va ora e sii forte. Spedirò in fretta un frate a Mantova dal tuo signore con una lettera. Amore, dammi la forza. E la forza mi soccorrerà. Addio, padre caro. Presto, andate a Mantova e consegnate questa lettera al giovane Romeo Montecchi. Tu, tanti ospiti invitati quanti sono qui scritti. Tu va a reclutarmi 20 abili cuochi. Saranno tutti bravi perché vedrò se sapranno leccarsi le dita. Perché? Chi non sa leccarsi le dita è un cattivo cuoco. Va. Dunque, è andata mia figlia da Fra Lorenzo? E come? Certo, signore. Speriamo che sia riuscito a convincerla, quella capricciosa. Eccola che torna dalla confessione, guardatela com'è lieta di volta. E allora, mia testarda, dove siete stata a vagabondare? Dove ho appreso a pentirmi per aver disobbedito ai vostri comandi. E mi è stato ingiunto da Fra Lorenzo di inginocchiarmi per chiedervi perdono. D'ora innanzi farò ciò che vorrete. Cercate il conte, ditegli tutto. Intendo che questo nodo sia stretto domani mattina. Padre mio, volevo dirvi che ho visto il conte nella cella di frate Lorenzo e gli detti quell'amore che potei senza valicare i limiti della modestia. Ah, me ne rallegro. Su, ora alzati. Tutta la città deve essere molto obbligata a questo reverendo frate. Nutrice, accompagnatemi alla mia stanza per scegliere l'abito per farmi bella domani. No, no, prima di giovedì c'è ancora tempo. Va, nutrice, va. Domani andremo in chiesa. Sì, questo è il più bello. Ma adesso ti prego, nutrice, lasciami sola. Ho bisogno di pregare molto per essere perdonata. Vi occorre il mio aiuto? No, signora. Abbiamo scelto le cose necessarie per domani. Perciò lasciatemi sola e che la nutrice venga con voi per aiutarvi. Buonanotte. Vattene a letto e riposa. Ne hai bisogno. Andiamo, nutrice. Sa Dio quando ci rivedremo. Mi scorre per le vene un sottile brivido freddo di paura che quasi mi agghiaccia. La richiamerò per confortarmi. Nutrice! Nutrice! Se il veleno non agisse, dovrò allora sposarmi domattina. No. No. Il pugnale lo vieterà. Tu resta qui. Lo berrò per te.
Padrona! Padrona! Giulietta! Ma dorme sodo costei! Agnelletta pigrona! Ehi, amore! Madonna! Tesoro! Bisogna che ti svegli! Andiamo! Certo è meglio che dormiate ora, perché il conte Paride ho l'impressione che vi farà dormire ben poco dopo. Mio Dio! Vestite con l'abito da sposa addosso! Signora! Signora! Questo, che cosa succede? La mia signora è morta! La mia signora! Non fossi mai nata! Oddio mio, che orrore! Vita. Torna a vivere, apri gli occhi e morirò con te. Aiuto! Vergogna, fate venire fuori Giulietta, che il suo sposo è giunto. È morta! È morta! Giulietta. È pronta la sposa per andare in chiesa? Ahimè. È fredda. Ghiaccio il suo sangue. È rigide le sue membra. Pronta per andare, ma per non tornare più. Tutte le cose che comprammo per la sua festa serviranno per le sue esequie. Monsignore, ritiratevi. E voi pure, Madonna, andate con lui. Ognuno si prepari ad accompagnare questa salma leggiadra al suo sepolcro. Il cielo è certo adirato con voi per qualche colpa. Non irritatelo oltre, contrariando il suo alto volere. Notizie da Verona. Come va, Baldassarre? Hai lettere di Fra Lorenzo? Come sta Giulietta? E mio padre? E lei, la mia signora? Te lo chiedo un'altra volta, perché nulla può star male se lei sta bene. Il corpo suo giace nel sepolcro dei Capuleti e il suo spirito vive con gli angeli. L'ho veduta calare nella tomba di famiglia e subito sono corsa a dirvelo. Perdonatevi se vi reco questa brutta notizia, ma voi mi lasciaste l'incarico di informarvi. Portami carta e inchiostro e noleggia un cavallo. Partirò stanotte per Verona. Vi prego, signore, calmatevi. L'aspetto vostro è stravolto e presagisce qualche sventura. Fa quello che ti ordino di fare
Hai lettere del frate? No, mio signore. Non fa niente. Muoviti, vai e noleggia un cavallo. Giulietta, io giacerò con te stanotte. Fermatevi voi, nessuno può entrare. Che significa questo? Che nel territorio di Mantova è scoppiata un'epidemia di colera. Perciò per tema che uno come voi la possa portare qui in città, vi è ordine di non far entrare nessuno. Ma io devo entrare, devo consegnare una lettera. Una lettera molto importante. No, mi dispiace, ma è impossibile. Ehi, speziale! Speziale! Chi urla così? Tieni, eccoti 40 ducati. Fammi avere un pizzico di veleno così forte che si spanda per tutte le vene e che chi l'ingoia possa cadere morto con la rapidità con cui brucia la polvere da sparo. Io ho questo veleno, ma la legge a Mantova condanna a morte chi lo spaccia. Sei pieno di miseria e hai paura di morire? Prendi questo denaro. La mia povertà, non la mia volontà, accetta. E la tua povertà io pago. Eccoti il tuo veleno. Eccoti il tuo oro, peggior veleno all'animo degli uomini, che procura più assassini in questo sporco mondo di tutti i poveri miscugli che tu non puoi vendere. Addio, e comprati del cibo. Andiamo. Vieni con me alla tomba di Giulietta. Del più prezioso boccone della terra. Forzerò le tue fradice mandibole ad aprirsi. Quale infamia vuoi compiere sul corpo di quell'infelice? Seguimi, tu devi morire. Morire devo, certo, e per questo sono venuto qui. Ma ti scongiuro non porre un altro peccato sul mio capo spingendomi al furore. Vattene! Io ti arresto come un delinquente. Vuoi provocarmi? Peggio per te! Thank you.
amore mio, sposa mia. La morte che ha succhiato il miele del tuo respiro non ha avuto potere sulla tua bellezza. Sono rose le tue guance e rose le tue labbra. Tu non sei vinta! E tu, Tebaldo, che giaci qui nel tuo sanguinoso sudario, che favore posso farti maggiore di questo? Di troncare con la stessa mano che ha spezzato la tua giovinezza chi ti fu nemico. Perdonami, cugino. Giulietta, cara, perché sei ancora così bella? Amorosa è la morte che qui al buio ti tiene per averti come sua amante. Temendo ciò, io starò sempre con te. Mai più di qui mi allontanerò. Occhi, date l'ultimo sguardo. Braccia, prendetevi l'ultimo abbraccio. E voi, labbra, suggellate con un santo bacio un patto perpetuo con l'incorta morte. Io bevo l'amor mio. Oh, speziale, sincero, veloce il tuo veleno. Tutto, non hai lasciato una goccia che mi aiutasse. Bacerò le tue labbra. Può darsi che sopra di esse rimanga del veleno che mi faccia morire. Le tue labbra sono calde. Oh.
cercate aiuto. Oh, pugnale propizio.